Amo Dimmi Vedi che è spaccato eh Non pensare che io ti lo stia dicendo è giusto per Eh lo so però Amo è una questione di gusti Eh ho capito quello ma Non lo so Pensavo ho ballato bene ma Ma hai ballato bene? Lo so però anche quando sento le cose dagli altri tipo E poi ripenso E poi ripenso Davvero ho ballato bene o forse tipo Hai ballato bene fidati Ho fatto me stessa credere che ho ballato bene Hai ballato bene È difficile le prime settimane già c'è una possibilità Che vado a casa e non voglio andare a casa Perché Mi sono esibito Esibito? Due volte E c'è tantissimo Roba di far vedere dai cosa posso Cosa riesco a fare